Ma mi siete spaventati dal gallo, sono giusti all'ombra, sono giulle, vedi, oh ma che meraviglia che siete, ma guardatevi, ma guardatevi, prima ho fatto invidia ai galli perché ho visto una Lamborghini verde e il più bello di quella lì, non lo so lì che ci stivano, sono una città.